solennemente prometto che non parlerò di stesi pensi che basti non basta solennemente prometto che non parlerò mai di stesi e se mai dovessi farlo sarei pronto ad accettare anche la più crudele delle punizioni no non lo farei non lo farai punto non lo farò punto e se proprio dovessi farlo lo farei nel modo più coscienzioso possibile così da essere certo di non arredare danno a nessuno